Io, avere in tasca laurea di psicologia, aver lasciato mio paese figlia mia, che ora studiare pure lei. Io, lasciato mio paese marito briacone, venuta qui e suonato subito a portone, e mio padrone aperto me. A me in genere è la musica che suggerisce un'idea testuale, spesso è così. Questa musica mi suggeriva di scrivere un testo un po' sgrammaticato, quindi come lo scriverebbe un immigrato. Poi su internet mi sono imbattuto, così girovagando quella, in alcune lettere, le testimonianze, dentro le quali le badanti scrivevano i loro vissuti, i loro problemi, come vedevano il proprio lavoro. Mi ha colpito il fatto che spesso sono delle persone laureate nel loro paese, forse non tutti sono a conoscenza di questo. Tutti questi aspetti poi dopo sono entrati nella canzone, anche perché credevo fosse giusto parlare di questa categoria di persone che svolgono un ruolo molto importante nella nostra società. Avere voglia di sentire un po' di polka e immaginare di ballare. Tu sapere, mio padrone, com'è bello mio paese ora, chissà come sarà. Tu vedere, mio padrone, com'è bella mia bambina, io se vuoi mostrare la sua foto, eccola qua. Capelli d'oro proprio come mamma sua, ma quale mamma lascia figlia e scappa via per i denari che non ha. Una badante trapiantata in Italia non solo è lontana dal suo paese, ma svolge anche un lavoro che la occupa a tempo pieno, trovando quasi un'altra famiglia, che poi però una vera famiglia spesso e volentieri non è. E poi sì, è vero che lontano dalle proprie radici, e poi soprattutto in queste condizioni è difficile vivere, cioè non è possibile vivere in questo modo. Non pensare a me, evitare mano di padrone sul mio culo, su mie tette. No, non facile per me che sono qua, avere come grande peso nella testa e non poter badare bene più a me stessa, e cerco chi badare me. Io avere come grande peso nella testa e non poter badare bene più a me stessa, e allora chi badare me? Grazie.